Saluto a tutti, vi propongo oggi un viaggio in un Medioevo e mi scopri insieme a Iecia San Giambattista di Carpini. A Iecia San Giambattista e uso campanile facciano parte dei primi monumenti classificati di Corsica. È un famoso Prosper Mérimée che l'aveva rimarcati durante il suo viaggio in l'isola in 1839. E qui all'occasione di una missione di inventario di siti e di monumenti storici. Come l'ha ursuto Mérimée, il campanile è stato rifatto in condizione. Su ristoro data del XIX secolo e renderà a vestimento la sua bellezza originale. Si dice che la Iecia romanica è stata fondata da un maestro pisano maternato nella prima metà del XII secolo. Ciò la rammenta che là è nel 1092 che il governo di Pisa, missionato dal Papa Urbano II, si incaricò di stabilire nell'isola l'autorità religiosa. Ci riemutando in tempo di riforma gregoriana. Allora, chi è la riforma gregoriana? È dunque la riforma di Uglero, l'affermazione della potenza di un Papa e di no gettando che sono ristabiliti i 5 vescovati in Corsica. Ogni vescovato è diviso in pieve e ogni pieve accoglie parecchie comunità e tiene una Iecia principale detta a Iecia piuana. Ciò la precisa che il sacramento di battesimo si poteva da solo in queste Iece qui. San Giambattista è dunque la Iecia maestra di Pieve di Carpini che dipende dal vescovato d'Aleria. La Iecia San Giambattista di Carpini è una Iecia maestra, ma com'è che non è mica il centro di un paese? Se la si trova abbastanza lontano dal paese è perché non è mica solo a Iecia di un paese di Carpini. È proprio qui che li accogliono tutti i paesani di Urugione all'occasione di eventi sacri o profani. Pare strano che ci siano due edifici spiccati, ma infatti si sa che nell'XI e XII secolo in Pisa era l'uso di spiccare i battisteri e i campanili da Iecia. Ma voltiamo alla descrizione della nostra Iecia. Si vede assai l'influenza toscana nell'architettura dell'edificio e di un campanile. Ma come le so povere assai Iece corse, un po' non mica pretende al lusso di somureri toscani. Di regola sono piccoli monumenti con una navata unica compia da un'abside illuminata da finestrelle. E i muri e le teglie i maestri hanno adoprato a pietra di un luogo, il granito. Canziamoci una stonda nantare elementi d'architettura e di decorazione spudiche. Qui si vedono le finestrelle in forma d'arco tondo, a volta di l'abside bella tondola. Si vede la porta principale zuccata in una pietra sola. Si vede di nuovo piccoli tavoni tra le arcatelle, all'origine sono conconi di ceramica chiamati bacini. Un frontone triangolare ornato d'arcatelle, con i modiglioni scalpellinati a figure animali o umane, come d'altronde in le Iece vicine di Uppoggio e di Santa Maria Figagnella. Rammentiamo che i modiglioni che possiamo vedere qui sono infatti un simbolo dell'architettura di un Medioevo. Ma voltiamocene un poco alla storia. Il 1352 è fondata da Giovanni Martini una congregazione di laici in lea con l'ordine francescano. I cosiddetti giovanali sono discepoli di San Francesco d'Assisi. Umiltà e
puertà so di regola in sa comunità. Ciò di che tanto in Corsica, isola povera assai e sottomessa all'autorità di piccoli signori rugali, a predica francescana era suidata assai. L'autorità religiosa, in particolare il vescovo d'Aretia, consideravano che i juanali si allontanavano troppo dal dogma e tenivano da eretici. La congregazione di juanali, vista come setta da Papa, si era scomunicata e parecchi di suoi membri si erano bruciati. Ed è forse così che è nato il proverbio corso «Esse stirpato come i juanali». Per compie, si può dire che la Chiesa romanica San Giambattista di Garbini e uso campanile formano uno degli edifici più assegnalati di Corsica. Vi è piaciuto su viaggio in un Medioevo? Allora ramentiamoci ciò che ci la tiene a mente. La Chiesa San Giambattista di Garbini è stata fondata nel XII secolo. I modilloni sono simbolo dell'architettura di un Medioevo. E nel 1352 è stata fondata la congregazione di juanali. A presto!